Al primo punto all'ordine del giorno abbiamo la determinazione delle aliquote e detrazioni per l'applicazione dell'imposta municipale propria IMU per l'anno 2012. Si propone di determinare le aliquote dell'imposta municipale propria IMU per l'anno 2012 come segue: 2 per 1000 per i fabbricati rurali ad uso strumentale, 4 per 1000 per l'abitazione principale e relative pertinenze, 7,60 per 1000 per i terreni agricoli, 9 per 1000 per tutti gli altri immobili. Rilevato che si intende determinare le aliquote IMU 2012, visto lo statuto comunale del regolamento di contabilità, esprime parere favorevole alla proposta di cui all'oggetto, così come predisposta. Questo è il parere del collegio dei revisori, che è favorevole. Il parere della commissione permanente al bilancio non è pervenuta. C'è il vicepresidente della commissione, se vuole esprimere il parere, perché peraltro il parere è obbligatorio, non è vincolante ma è obbligatorio. Prego, consigliere Cirignotta. Sì, Presidente, grazie. Non c'è il parere della commissione bilancio. Bene, prendiamo atto della dichiarazione del vicepresidente della commissione bilancio, consigliere Cirignotta, che afferma di non aver potuto esprimere insieme a tutta la commissione il parere, ripeto, politico sull'atto in questione. Signor Sindaco, se vuole illustrare l'atto, grazie. L'argomento si presta a strumentalizzazioni e facili populismi, nel senso che dal primo anno a quest'anno i tagli sono stati costanti e sono stati crescenti. Abbiamo addirittura tagli per 5 milioni di euro che sicuramente non rappresentano né la regola né una cosa che aiuta un'attività amministrativa in un momento di grande difficoltà. L'equilibrio significa che entrate e uscite devono essere pari a zero. Il patto di stabilità significa che dopo aver raggiunto questo equilibrio si prendono delle somme e si mettono da parte per garantire sostanzialmente un rientro di quella che è dettata dalla difficoltà economica, quindi una riduzione delle spese. L'IMU è stata uno dei primi elementi introdotti insieme a tanti altri che voi tutti conoscete, alcuni sono stati a livello nazionale, altri a livello regionale, altri a livello locale. Ma la logica era questa: siccome i comuni sono i primi ad incassare tributi e sono quelli sul territorio che hanno maggiori facilità, si è partiti subito dicendo ai comuni: incassate delle somme, una parte la tieni per te, una parte la dai al governo nazionale. Tant'è vero che nell'IMU la metà circa viene trasferita direttamente al governo nazionale. È chiaro che si parla dell'IMU come di un tributo nuovo, si parla di aumenti, e devo dire che in buona sostanza questo non è vero. Non posso dire che stiamo riducendo i tributi, ma vorrei evidenziare che questo comune, tra mille difficoltà, dopo aver tagliato in maniera decisa su tutte le spese, ha deciso di lasciare invariato l'aliquota che riguarda la prima casa, cosa che non si ha per la seconda, per la terza, per la quarta casa. È inutile negarlo, ve lo dico chiaramente. L'aliquota si alza un po', può esserci un piccolo aumento, parliamo di pochi euro al mese, parliamo di quello che parliamo, ma c'è la necessità di fare scelte chiare. Se è vero come è vero che attraversiamo un momento difficile, non possiamo essere chiamati tutti allo stesso modo a fare sacrifici. C'è la necessità, anche per pochi euro, di pagare qualcosa in più chi può permetterselo, e ancora di più per un'amministrazione che vuole guardare al futuro e non vuole fare populismo, di fare scelte chiare. Nell'IMU abbiamo recepito e calato nel nostro regolamento tutte le esenzioni possibili. Sì, chi non ha redditi adeguati per poter sopportare il costo, ci sono tutte quelle possibili per legge. Credo di trovare il conforto, tutte quelle che per legge sono possibili. Non votare quest'atto ci porterebbe dritto verso il dissesto. Non parleremo più tranquillamente né di verde né di mensa, non parleremo più di manutenzione nelle scuole
o di servizi da migliorare, parleremo più di interventi nei quartieri. Le conseguenze sono catastrofiche. Non si può intervenire sul personale o sulle imposte e tasse, sulle scuole o sugli uffici giudiziari, sullo smaltimento dei rifiuti o sull'illuminazione pubblica. Stiamo facendo delle cose importanti, ma lo dico chiaramente, non approvare queste delibere o l'adeguamento di quello che ci sarà da qui in avanti sarebbe solo un atto di criminalità politica, un attacco diretto alla cittadinanza, sarebbe un attacco a un discorso di equità fiscale, perché non ci sarebbero né esenzioni né fasce deboli, tutto andrebbe al massimo. Io non ho paura e non dobbiamo avere paura di dire quello che stiamo facendo e quello che abbiamo fatto. Dobbiamo dire che stiamo salvando non solo il comune ma la nostra città, non solo i servizi ma il futuro di quello che sarà l'attività amministrativa e la vita di questa città. L'appello lo faccio al senso di responsabilità di questa comunità e sono sicuro che non potrà mancare la responsabilità dei consiglieri comunali. Io sono pronto ad assumermi come consigliere comunale il default del comune, però io signor Sindaco le posso garantire, io non proporrò questo aumento del praticamente devono aumentare solo seconde, terze, quarte e quinte case. È un gioco con me. Invece lei ha attaccato a testa bassa il consiglio comunale, dire alla città che se non facciamo questo succede quello. Il mio partito in tutti i comuni dell'UDC, in tutti i comuni della provincia, prima di votare l'atto, ha chiesto alle amministrazioni alleate, alle amministrazioni in cui era l'opposizione, ha chiesto un'operazione verità, cioè dire i numeri alla mano quali sono state le spese tagliate e per quale motivo occorre aumentare le entrate. In tutte le città della provincia il mio partito, che l'UDC, si sta muovendo in quest'ottica. Quindi se lei oggi dovesse dirci dateci la possibilità, dateci un'indicazione su dove tagliare le spese, io ritengo che l'UDC lo farà immediatamente. Fatto questo, se non il tagliare le spese non è necessario, saremo disponibili a chiedere un ulteriore sacrificio ai cittadini. Però dopo avere dimostrato alla città che tutte le sacche di spese superflue sono state eliminate. Solamente dopo questo l'UDC sarà disponibile a finire. Grazie consigliere Siracusa. Spese superflue sono a scuola, sanità, ma se alla genere a scuola c'è domandare la carta di sana a portare la carta igienica, l'acqua, ma dai, ancora taglia le spese? E che la seconda, terza e quarta casa un gioco meno aumentato, che poi la seconda è leggera, ha detto il sindaco, la seconda, a Batosta è la terza, la quarta, la quinta, un gioco meno. Dei consigli comunali precedenti, il sindaco ha parlato per primo, anziché parlare per ultimo. Forse si è volutamente atteso di trattare questa delibera il giorno successivo alle elezioni. Oggi noi abbiamo il nuovo presidente della regione Gelese, Madama Dorè. Mi limito a dire che, caro sindaco, vergogna, e la invito a non fare il ragioniere e a fare il sindaco. Noi, rispetto alla mozione votata il 16 giugno, 19 giugno, non faremo un passo indietro. Grazie. Niente passi indietro, niente aumento di terze, quarte, quinte, seste, sette, 8, 9 e 10 case, niente aumento. Grazie signor Presidente. È bellissimo che chiedono sacrifici alla gente. Io vorrei un attimino Dillo di nuovo. i toni È bellissimo in aula, sapere e vedere come chiedono sacrifici alla gente perché e loro sacrifici non ne fanno. per certi Hanno preso i rimborsi aspetti elettorali, o li prenderanno queste regionali, i due deputati mettono a disposizione i rimborsi elettorali dei propri partiti per coprire i buchi che ci sono alle regioni che loro hanno il fatto. sindaco che si è distinto per I consiglieri comunali che sobrietà, prendono lo doppio stipendio perché prendono il gettito di presenza e l'assenza al posto di lavoro. Basta, c'è da dire. se oggi si è arrivati a questa situazione drammatica che ci viene mostrata, evidentemente la colpa non è dei cittadini, o in parte o in toto ce l'hanno i cittadini che hanno eletto questa classe dirigente, proprio così, dall'amministrazione al sindaco. Ma queste difficoltà bisognava prevederle.
Quando il collega Ventura dice che parla di Tarso e anche parla di IMU, il problema è che per pagare la Tarso e l'immondizia è sempre non c'è un cestello dell'immondizia alle 10 di mattina, alle 11 di mattina che non è pieno. Dice, ma perché fanno la raccolta? Sì, la raccolgono, ma poi evidentemente non ci sono i controlli adeguati, c'è qualcosa che non funziona. Se la Tarso come legge rappresenta deve essere aumentata, è chiaro che siamo l'unico comune, dobbiamo dire che siamo l'unico comune o uno dei tanti comuni che non riesce ad autofinanziarsi rispetto alla Tarso. Tutti i comuni hanno, sì, ma i comuni corrispondono ai servizi. Signor Sindaco, i servizi di questo comune li conosciamo, basta fare un giro per la città. C'è problema alla mensa scolastica, non ci sono più gli acquedenti nelle scuole, cioè il verde, e non lo stagliamo tutti in importazioni, i terreni incolti, l'erba è a catafascio, come diciamo noi, l'acqua non arriva. Cioè, io non ho mai visto nella storia, sono il consigliere più anziano, forse sono da quasi da 19 anni in consiglio comunale, non ricordo mai se il sindaco che alle soglie di tutti i saldi non sia arrivato mai il bilancio di previsione in aula.